Non mi fa paura, chiudo gli occhi e mi vedo dipingere su quel quadrato chiaro melodie riforme. I colori si fuggono e le mie aria tagliano l'aria, la trasformano in vento. Le mie braccia sono ali di farfalla. So che dovrò mantenere il contorno, con un respiro profondo, avere coscienza di vita. Ma anche che potrò esprimere, raccontare, giocare con il fuoco della mia gioventù. Lo farò, perché nel silenzio della vostra attenzione, nell'abbraccio all'angente della musica, nell'agente dei nuovi dei miei capi, che capisco di essere viva, è con il corpo che parlo. E adesso, sono volto per cominciare. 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 Insulia. Continua. Applausi. Grazie. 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 Grazie.